si la picchia stiamo con la picchia alza giù ti faccialo giù alza giù ti faccio parlare con un mio amico pronto rosa? oh sto boccetto per dietro lo che ho fatto la picchia è voglio che si fai il pugnetto questa vogliono giro te lascio il tuo chidanzaro che è? pugnettaro le pugnette